Michi, la che c'è un'angiostra a culo? Non lo sai via Milano cosa ha detto Metti il giostra pure qui No, ho detto che c'è una merda angiostra Michi ha filmato anche così Sì, tutto, questa è bella diretta Questo è? Questo è Artù Non Artù, scusami Angelo Rosso Ma più l'asse non ti lo vede Quello che montavi prima Questo ha corso a Pisa, è rientrato, ha corso molto bene è finito quinto E questo è di Simone Pistolesi Quello che aveva il proprietario di Sorighitu Che ora l'ha venduto E di Marco Nobile Questo l'abbiamo fatto vedere L'abbiamo visto no? Sì, sì, sì E si è fatto le parole anche con Pistolesi Lo rivediamo Angelo Rosso Sì Questo è tranquillo il mare Questo? È tranquillo anche questo Sì, è cavallino anche questo È veramente sereno Bravo Pietro ci va in piazza Sì, questo lo Si scrive al protocollo Nel frattempo fa un po' di corsa alle irregolari Si propria la Non so, si apriando le fornacce o a fucicchio Per fargli fare un po' di mestiere Esatto Esatto Fa le cose un po' per gradi Poi E poi vediamo Vediamo sta facendo Fali fare due passi Gli fa una foto Angelo Rosso Ti piace come modello questo Cami? Sì, non è brutto Ecco l'angelo rosso Col canino lo segue, vedi? Prima ci giocavamo Perfetto, angelo rosso